Siamo ufficialmente entrati nella seconda metà dell'era di PlayStation 5 e c'è una domanda che ormai tutti si stanno facendo. Dove sono i grandi giochi? Mentre stiamo aspettando l'arrivo di Wolverine, aspettiamo anche un nuovo trailer per Intergalactic e non vediamo l'ora di mettere le mani su GTA 6, all'interno di Sony c'è una rivoluzione tecnologica silenziosa che sta arrivando che promette di cambiare il modo in cui i giochi vengono sviluppati. Dall'altra parte però abbiamo studi storici come Bungie che stanno vivendo un vero e proprio incubo e quindi oggi vi voglio spiegare perché il futuro di PlayStation 5 non dipende solo dai pixel ma anche da una rivoluzione interna storica che include anche l'intelligenza artificiale che finalmente inizia a svelarsi. Partiamo subito dall'elefante nella stanza, ovvero Bungie. Se Sony pensava che l'acquisizione di Bungie da parte di PlayStation fosse un successo assicurato, i dati di oggi parlano chiaro. Il calo di Destiny 2 e il quasi flop di Marathon fanno capire l'esatto opposto. Ma qual è l'entità del danno? Sony ha registrato una svalutazione totale, quindi non una perdita, ma una svalutazione totale di 765 milioni di dollari per l'anno fiscale. Questo non significa che Sony ha perso dei soldi in contanti dalla sera alla mattina, ma significa che gli asset di Bungie, che era stata acquistata per 3,6 miliardi di dollari, ora vale molto meno, ovvero 765 milioni di dollari in meno. E questo non sembra solo un problema di soldi, ma anche di visione. Puntare tutto sui live service sembra non sia stata la scelta migliore. Ricordiamoci che Sony aveva acquistato Bungie non solo per vendere più giochi all'interno di PlayStation come parte dei PlayStation Studios, quindi più giochi di Bungie vengono venduti, più introiti arrivano all'interno delle casse di PlayStation, ma anche per portare la propria expertise, l'expertise di Bungie all'interno dei PlayStation Studios, soprattutto per titoli multiplayer online. Il fatto che Bungie stessa sia in difficoltà ci fa capire che la strategia sui live service iniziata anni fa all'epoca di Jim Ryan si stia scontrando duramente con la realtà del mercato attuale che va un po' contro i live service. Ma è proprio qui che entra in gioco la nuova strategia di Nishino e Totoki. E voi direte, e chi sono Nishino e Totoki? Hiroki Totoki è il presidente, CEO e CFO di Sony Group Corporation. In pratica è il numero 2 di tutta Sony a livello globale, ma con un potere decisionale immenso su tutte le divisioni, inclusa PlayStation. Hideaki Nishino è il CEO di Sony Interactive Entertainment, della parte Platform Business Group, che a partire dal 2024 è in leadership condivisa di PlayStation con Herman Hulst, ex capo di Guerrilla Games, che gestisce gli studi e i giochi, mentre Nishino gestisce tutto il resto. E la loro strategia è puntare su quello che Sony sa fare meglio, ovvero le esperienze single player, senza lasciare andare del tutto i live service, ma con un processo di sviluppo evoluto che integrerà l'intelligenza artificiale e che permetterà di sviluppare i giochi in maniera più efficiente. Qui la faccenda si fa interessante. Sony ha confermato che l'intelligenza artificiale sarà il pilastro per i prossimi anni. Non parliamo di avere la narrativa scritta da prompt fatti su ChatGPT o Gemini, ma di ottimizzazione dei processi grazie all'intelligenza artificiale. Avendo esperienza in questo settore, avere dei test automatici aiutati dall'intelligenza artificiale, ridurre dei task ripetitivi è probabilmente l'unico modo per non farci aspettare 7 anni tra un God of War e l'altro. E non dimentichiamoci del lato hardware, perché l'intelligenza artificiale viene usata anche nell'upscaling neurale all'interno di PlayStation 5 Pro tramite il PSSR e il PSSR 2 che è in partnership con AMD e che sarà comunque fondamentale per la nuova generazione di console, ovvero PlayStation 6. In pratica l'intelligenza artificiale sarà l'assistente che permetterà agli artisti, ma soprattutto agli sviluppatori, di concentrarsi sul gioco mentre questa fa il lavoro sporco. Almeno questo è quello che dichiara Sony. E qui arriviamo ai numeri, che però sembrano in contrasto tra loro. Vediamo subito perché, nonostante il peso morto di Bungie, che dicevamo ha una svalutazione di quasi 800 milioni di dollari, e il calo di vendite di unità di console, PlayStation ha fatto profitti record.
Ma com'è possibile tutto questo se PlayStation 5 vende meno dell'anno scorso? Beh, Sony è una macchina da soldi grazie al digitale e soprattutto grazie alle terze parti, come abbiamo visto nell'ultimo video, ovvero che le console macinano soldi grazie alle terze parti. Trovate il link qua da qualche parte. In pratica, ogni volta che comprate un gioco, che comprate un DLC o che comprate una skin, il 30% degli introiti va direttamente a PlayStation, che nel frattempo si può prendere tutto il tempo necessario, tempo, per sviluppare i propri giochi first party e aspettare di uscire solo quando questi giochi sono pronti. Ed è proprio in questo contesto che arriva il rumor sull'accordo di marketing di GTA 6 in esclusiva su PlayStation. Questo non significa che il gioco sia esclusivo a PlayStation 5, ma anche se uscirà su Xbox, la comunicazione sarà quasi esclusivamente incentrata sul fatto che il gioco arriverà su PlayStation. E per il consumatore medio, che non segue i dati finanziari o l'industria videoludica come noi, il messaggio che passa è: GTA 6 è un gioco PlayStation. Ma oltre a GTA 6, Sony sta spostando le sue pedine anche altrove. Guardiamo a Phantom Blade Zero, che è il gioco che aspetto di più quest'anno. Questo è il perfetto esempio di come Sony stia esternalizzando la qualità. Invece di spendere 300 milioni e 7 anni per un gioco che rischia di fallire o che fallisce, come abbiamo visto in passato, Sony punta su giochi terze parti, investe una piccola quantità di soldi, di denaro, su studi come S-Game che lavorano su titoli di questo tipo e punta tutto sulla qualità. Risultato? Un'esclusiva console di altissima qualità che sembra studiata al millimetro per PlayStation 5 Pro e che sembra essere indirizzata a tutto quel pubblico che ha amato Sekiro e Wukong. E questa è l'agilità di Sony con i terze parti, instaurata ancora all'epoca di Shohei Yoshida e che per fortuna sembra che sia ancora parte della cultura PlayStation. In pratica, meno costi fissi, più partnership con studi esterni. In sintesi, la generazione PlayStation 5 non è in crisi, sta solo mutando pelle e si sta indirizzando verso la fine della generazione. Come alle fine di tutte le generazioni, cominciamo a vedere meno unità hardware vendute, ma molta più ottimizzazione software e una dipendenza vitale dai grandi titoli di terze parti in attesa dei pesi massimi interni che definiscono il brand, ovvero PlayStation. Ma la vera sfida sarà vedere se questa accelerazione tecnologica ci porterà Intergalactic, la trilogia remake di God of War e altri titoli molto più velocemente. E voi cosa ne pensate? Vi fidereste di un gioco ottimizzato con l'IA o preferite il modello tradizionale anche se ci mette molto più tempo? Fatemelo sapere qua sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto lasciate un like, se non l'avete ancora fatto iscrivetevi al canale e accendete le notifiche e come al solito ci vediamo alla prossima. Ciao gamers!